No, hai raggiunto il gol. Marco, devi cantare Brividi di Mahmood e Blanco. Nudo con i brividi... A volte non so esprimermi... E ti vorrei amare, ma cambio sesso. E ti vorrei rubare, ma sono onesto. E pagherei per andar via. Accetterei, Marco Madia. No. E ti vorrei amare, ma sbaglio il buco. E mi regolino... Qui sto io in Toscana, vedi che sono un... Ma guarda lì che panorama! Fa vedere! No, io sapevo che è il casino che è da morto! Madonna, non muoio mai. È incredibile questo carrottone da morto. Voilà. E io dico porco rosso, cioè per me porco rosso è il top. No. Passo e chiudo. Era una gag. Passo e chiudo. Sarà difficilissimo, Marco. Passo e chiudo. Ah, tra l'altro Morelli, aspetta perché non sento un cacchio. Passo e chiudo. Riderissimo, ridere vuoi dire passo e chiudo comunque. Oh porca moglie. Oh shit. La macchina se n'è andata. Ah no, Eginio massacri. Cosa fa con le corna? Col suo travestimento. Ma cosa fa Eginio? Ma Eginio? Ma Eginio? C'è una città con Primaeum. Oh Barry! No, no, no. Ma perché si è fermato così di botto? Luke, se vieni qui, io... Ma c'è questo... Io, questi dossi sono cullallelepipedi. Io non riesco a metterci la ruota. Che forma è? Io sono i cullallelepipedi. Oh, finalmente un ruolo che mi si avvice, ragazzi. Perché ti puoi sdraiare adesso. Sì, sì, sì. Guardate come sono pronto. Guarda, guarda. Guarda. Chi è sto ragazzo? BEM! Ho avuto una paura sul riballo. Ma ragazzi, in tutti i momenti dei criminali, delle palle, proprio, eh. Ma che cazzo fai? Da due ruote! Ho visto morire. Moro è caputato, ho visto. Eccolo, Casimiro. Ora che è un uomo, è più uomo di Achille, Casimiro. È veramente un uomo. È Logan. Sì. Attenzione, Matteo il dito. Chi è Matteo il dito? Chi è Matteo il dito? Dai, vai, Matteo il dito. Chi è Matteo il dito? Cazzo, sono miglia orari, ma stanno andando velocissimo, allora. Oh, porca muttana, ragazzi. Ma questo è un assassino. Ragazzi, non ho le ruote. Porca moglie, ragazzi. Sì. Oh, psium, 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 psium. Tre coglioni, veramente? La vita del cane. Meno male che sa prendere i mezzi da solo, il cane, guarda. Ma gli mangia anche davanti? No, gli ha tolto il pezzettino. Marco, vedi che sei veramente un pervenuto delle palle? È la cosa più dura. Un pervenuto, no? Non un pervenuto, un pervenuto. Ora, potrebbe essere il tuo momento. È il mio turno. It's my life. And I'm life. Oh, my shit, prendo la palla. Mi stanno per cadere il perfetto. Sbam! Buono, eh? Buonissimo. Guarda che fa l'assist, guarda che fa l'assist. È l'assist! Assist di Morelli, ragazzi. Sono nella mailbox. Leave the area, tarare. Allora, Moro, ti dico cos'ho visto. Alta... Ah, scusa, non te lo direi che ti ho mutato. Scusami, perdonami. Ripeto. Prego, parla adesso. Puoi parlare adesso. Allora... Adesso forse non si è sentito perché ho parlato io, un attimo. Aprendo la leva, tirando la leva sopra la... C'è una porta con delle figure, Marco. Marco, mi senti... C'è scritto, essere di nuovo resi un tutt'uno, puntini puntini. Devi trovare una scritta, forse. Cos'è che avevi visto tu? Ah, fissi sorta, mi sembra, ma non sono sicuro. Peggio per te. Faccio da fare. Oh, scemi! Ah, che fatica, ragazzi. Te ne do una, eh. Guarda che te ne do una. Eh, guarda che te la do. Oh, non ti avvicinare. Vedi un po'. Guarda che... Lo vedi questo? Lo vedi tuo, eh? È tuo, guarda te. Ah! Vabbè, vado un attimo da nana, eh. Ma cosa arrivi? Lei è completamente fatta di LSD ogni volta, eh? Cosa cazzo stai facendo? Stai ferma, stai! Stai ferma! Non sta ferma! Sembrava il coltello! Ho detto, ma scusami, che roba! Io non capisco, ragazzi! Eh, diventa più grossa. Beh, luce ne abbiamo adesso. Che bel caruton questo qui, così quasi, invece di mangiarmelo, non infilo nel culo. Le bagliette col colletto e i legacci ancora. Oriol, portiere, fiffa 22. Abbiamo finito sotto? Sì, andiamo ad andare su. Madonna mia, occhio. Era Crash quando prendeva i frutti Wump, amoro. Nino King mi ha rotto il computer! Ed è scappato! Ma sto pezzo di me! Oh mio Dio, non è possibile! Non è possibile! Non è possibile! No! Chiama i pompinieri! Chi è che mi fa male? Oh, vado fino là adesso! Mi toccano! Merdolli! Bastardo Marco, eh! Hai la cam, comunque Marco non ci si vede tutto. Poi dopo sistemala! Sì, la prossima è l'ultima! No, è l'ultima! Ah no, l'ultima! Mi prende, mi prende! Bestia se mi prende! Aia mi prostituisce! Oh se vuoi cambiare da un po' eh! Eh niente, non mi aspetta eh! Eh... Non so quali sia... Come si fa? Scusa! Ma perché è me? Ma che sta succedendo? Ma scusami! Ma ragazzi! Ma che Merkel però, amoro! Trasporta questo personaggio pelato! Bill! Il palo! Oh mio Dio ragazzi! Bill! Il lampione non ha bisogno di essere annaffiato! Non fa! Cosa fa? Possiamo chiudere qua! Guardiamo qualcosa sugli alieni poi! No! Gli alieni mi stufano! Sono tutti esageratissimi! Con tutte le... Eh! Praticamente! Abbiamo trovato! No! Non c'ho voglia di guardare questa quella gente che fa così! Non mi va proprio! Era uguale! Era veramente il... Il complutista medio era! Questa cosa è fondamentalmente la cosa più bella del gioco ragazzi! Sì! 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 Di Merkel! C'hanno una fame bestiale! Non vedo l'ora! Hanno preso già tutto l'oro! Sta mangiando! Carmeli come sei piglio sui cazzi pane? Doppia lip sync perfetto dall'altro! Sì! È veramente Elon Musk però! Fa vedere! Un pochino eh! Un pochino Elon Musk! Porca miseria! Infatti questo qui è il suo SpaceX natural... Che fa? Ah! Di nuovo che paura! Hai fatto proprio quella scena! Hai fatto proprio... Ah! Sì! È collina tra l'altro il tizio! Eh! Purtroppo è venuto meno eh! Alla sua vita! No! Eh! Sta solo riposando! No! Sì! Mi sembrano un po' tante cinque camionette dei pompieri per una casa! Eh sicuro! Praticamente post matrimonio di un mio amico che aveva un serpente gigante ci ha portati da lui! Perché così eravamo lì un riflesso! Non lo siete mangiato! No! Me l'ha fatto tenere proprio in mano! Il suo serpente gigante! Ah! Ah! Moro! È riferimento al cazzo per caso! Sembrava quasi unto! Molto liscio unto! E... Devo dire la verità... Non mi ha spaventato tanto! Io di... Di serpenti non ho così paura! Eh scusatemi! Torna indietro! E' sceso! La signora si è rotta i coglioni! Ah però aspetta aspetta che sta risalendo! Ecco ecco! C'è stato un attimo questo Zawarudo in aria! Aia! No! Ah! Cos'era? Ambrosio! Eeeeeee! Nezzer! Ma che succede? Ma mi ha passato! Ma mi ha passato! Ma scusa! No! Nezzer effettivamente ti ho superato alla fine! Ma scusa! Aspetta! Effettivamente alla fine ti ho superato! Effettivamente! Però era completamente illegale! Ma... Nezzer! No! Un appuntamento c'è stato! Circa! Ho fatto da mangiare a Emily! Orca miseria! Orca bestia! No! Orca miseria! Tra l'altro l'audio di questa donazione... Chiudetela! Chiudetela! Ragazzi! Ma oggi cosa c'ha? Che paura! E' là dentro! E' là dentro! Deve entrare tutta la palla! E invece è brava tutta! Scusami! Aspetta! Ci sono qui! Ah! Perché ha raffresciato il sito per un atto! Ah! Aspettate! Che! Maria! Pesta! Era un cinghiale! L'ho investito! Mi sono sdrizzato tutto il culo! Prendo io! Troppo tardi! Troppo tardi! Troppo tardi! Troppo tardi! Troppo tardi! Ma se io invece stendo questo? Sto già andando a aprire il buco! Sto già andando a aprire il buco! Apriro tutte le porte! Come faccio con le fissime? E' da sopra ancora non ha fuoco! E' ma perché con di l'accendere? Senti che non si spegne dentro? Sdillabro ogni porta! Sdillabro ogni pertugio! Io sono il pompiere! Ma perché? Perché sta sfasciando tutte le porte! Mi piace romper tutto! Mi piace aprire fuori! Soprattutto quelli femminili! Cosa fai Moro? Ho fatto una finestrella! Ma perché mi prende queste cose? SALI! Ma cos'è? Ma scusami ma... Abbi pazienza! Ma come sono? A quanto pare non l'ho ucciso io! Non mi ha dato la kill! Dove caghetz sono le pe... Oh ma è ucciso! Ma scusami! Ma io ho sparato a sto stronzo! Non gli ho fatto niente! Si è girato ma ha ucciso questo bastardo! No mamma mia che io mi incazzo! Ah shift! E' vero che potevo fare shift! Oh mio dio quanta... No adesso questa ma... Allora o è un cliente in fila o qualcuno ha portato un pesce! Sono in quello degli altri ma comunque... Allora in quello degli altri... No non è come quello di prima! Non lo so! Via! Diezzar arrivo! Però qua non abbiamo collegato le cose! Non è collegato il tuo! Ma vede usare il nostro cane! Ma stai spruzzando la... Hai appena spruzzato l'acqua! Si ma è quella che finisce! E' quella che finisce! E' quella non collegata all'idrante! Vabbè ma dura un sacco vai! Vado? Poi te lo collego... Ah ma questa è la striscia della strada! Come faccio ad entrare lì? Non lo so! Ok vai! Che sbaglio ragazzi! Che errore! Come si chiamano i... Tramezzini! No non si chiamano i... Tramezzini! I club sandwich c'è che non mi veniva! Tramezzini! Che sono veneziani! Ma cosa ho fatto?! Ma ancora paresi ragazzi! Ragazzi! Ma è veramente il senso della sega! Tremmo! Allora dobbiamo... Ah perché sarebbe sasso carte e forbici Marco! Non canti mentre cucini! Sempre! Infatti la musica che sentite sono io a cantarla! Ragazzi io sto solo morendo! Sto solo morendo! Non vedo nulla! Non vedo! In alto! Uh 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 uh! Scusate! Mi sono saltato troppo! Ai ai ai! E' morto Moro? No problema! Questo fai ti alzi! Matisse! Stai bene! Ahia! Ma guarda! Ce l'ha sempre con me! Super gandhi! Non avrai il mio buco! Ma non ti ho preso? No non ho mai preso! L'ho schivato! Guarda ora si teneva il ginocchio ragazzi! Guardalo! raine nelle trials che ho sotto raggiùRR limo! RLA E Berbino! Cosa dobbiamo fare? Tempo in aria! Dobbiamo stare in aria! È vero, che sia vero! Ah.. Mi fa molto ridere! parlare di droga! Quello è vero! Mi fa ridere la droga La droga come argomento mi fa molto ridere La droga fa male Fa malissimo però dico usata nello scherzo Mi fa molto ridere Usata nello scherzo Siamo alla games week Mi trovi con un lancio embossatico Lì per lì Ma mi preoccupo da morire Ma che rido Ma no non rido Ti vedo con l'ancio embossatico con la siriglia Il cucchiaino con l'accendino e rido Adesso mi fa ridere Ma effettivamente non farebbe ridere E' brutto deficiente Terribile Però in questo caso no Ma in nessun caso Marco Dove diavolo sono Eccolo Maledetto Vioster A me piacciono i graffiti scusami Dennis No ma ha disegnato un cazzo Ma ha disegnato Bellissimo Dennis bravo E no Mi stanno veramente attaccati Mi stanno No no Whisky Vabbè che schifo Eh tirate con su No non tiro su niente Sono morto Sono morto ragazzi Ci penso io Pipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipipip Così in teoria io posso alzarmi in piedi e ballare Adesso guarderò, puoi giocare a Wii Sport Puoi fare le cose col VR adesso Una piccola tarantella posso ballare ragazzi se volete Sì, ma che cena terrificante Ho tutto lo spazio Allora lì sembrerebbe non esserci più nessuno Ma devo tenere gli occhi aperti in questo mondo di laderi Ho ucciso un tizio con il documentatore Maledetto Miuster Ma è sempre lì quello là Ma no, ma si schierano il botolo, scusa Dai, non lo fanno Però così è un grosso deficit Io ho fatto la finisher su di lui Ah, son cagato Ma l'arbitro è di gomma ragazzi Era tutto gommoso L'arbitro era di fallapurna È successo davvero questo A parte che è stata una cena terrificante Moro Questo è l'altro discorso Sono fatto malissimo Io ho avuto il periodo coca Per disintossicarmi ho iniziato con l'estate al limone Che era peggio che andare di notte No, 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 ci mancherebbe Non la coca io Ma io casco per te Marco controlla questo Bravo Moro Mi sei messo proprio in posizione Io ho la stanza pigro Possiamo anche già andare In realtà è solo le sei Non posso fare il bulletto Ma posso fare il balletto Guarda che l'ho giusto scattare io Ma sai che bello se scivola Sarebbe una bella gag Sai che dobbiamo recuperare questo punteggio Marco, hai mangiato un chilo di terra Eh, l'ho mangiata tutta L'ho mangiata Mi ha dato uno struzzo La retta del mezzo Mamma mia Mamma mia Con il shopping Mamma mia Con un effetto sonoro Bellissimo Ma che fai? Che fai? La polizia c'era lì Finalmente, Corn Per me era, croce, la versione bella degli alieni terraforma Nel senso che anche quelli erano lunghi Con gli occhietti inquietanti Nero su bianco Ma è la versione bella Degli insettoni di terraforma Ragazzi, sono venuto per colmare la terra Per colmare? Oh, ho sbagliato Sera, Emily Muoviti Eh, si è baggato Mi ha rimbalzato negli occhi Voi cercatevi l'artwork da solo su Google, ragazzi Ah, è questa vecchia A parte che ha i gomiti lunghi Siete rivelati È una vecchia È così Questo era Hyperion, ragazzi Ma, uh, ma palesemente così